Bella raga, oggi andiamo a vedere come costruire una farm in grado di produrre, smistare e compattare ferro e papaveri, ed inoltre come convertire il ferro in smeraldi. Avremo bisogno di alcuni villager, per cui vi consiglio di costruire la farm in prossimità di un villaggio. Necessitiamo di uno spazio complessivo di 28 x 19 blocchi. Assicuriamoci di rompere tutti i letti e i blocchi da lavoro presenti nel villaggio e di non piazzarne ulteriori. Assicuriamoci inoltre che non ci siano caverne sotto il punto che abbiamo scelto per costruire la farm. Partiamo con lo scavare una buca di 5x5 con profondità 2. Su uno dei lati della buca appena scavata posizioniamo una fila di 5 blocchi da costruzione. Piazziamone altri 6 in questo modo e andiamo a chiudere la struttura realizzando un rettangolo 5x7. Alziamo tutti i lati di un blocco. Dopodiché entriamo nel rettangolo, scaviamo questi 3 blocchi e li sostituiamo con dei blocchi da lavoro. Per comodità utilizzerò dei barili. Piazziamo dei pulsanti sopra i blocchi da lavoro. Di fronte andiamo a piazzare 3 letti in questa posizione. Posizioniamo 3 slab in questo modo ed usciamo dal rettangolo. Ora dobbiamo far entrare 3 villager all'interno della struttura. Potremmo utilizzare dei letti per attirarli durante la notte, oppure dei blocchi da lavoro per attirarli durante il giorno. Una volta che saranno abbastanza vicini al rettangolo, entreranno da soli. Saliamo sulla struttura e piazziamo una barca in questo punto. Dovremmo entrarci e posizionarla esattamente fra i 3 letti. Una volta posizionata dovremmo fare qualche passetto indietro, in modo tale che lo zombie che ci entrerà non colpisca i villager. Usciamo e rompiamo questi blocchi. Prendiamo la pala e partendo da questo punto andiamo ad appiattire 7 blocchi in diagonale, così anche dall'altra parte. Facciamo lo stesso anche dalla parte di dietro, ma partendo da questo punto. Colleghiamo tutti i punti ed andiamo ad appiattire anche tutta l'area interna. Il risultato sarà un'area appiattita di 19 x 19. Piazziamo torce tutto intorno alla farm. Partendo da questo punto andiamo a scavare 8 blocchi in questo modo. Scaviamo questi altri 4, altri 3 in questa posizione e altri 5 in questo verso. Scaviamo tutto fino ad arrivare al sentiero e anche tutto l'interno. Abbassiamo tutta l'area scavata di ulteriori 4 blocchi. Possiamo ricavarci una scaletta per uscire. Partendo da questo punto piazziamo uno sopra l'altro 3 blocchi da costruzione. Andiamo ad attaccare 3 tramoggi in questo modo, tenendo premuto Shift. Passiamo alla parte superiore della farm e andiamo a rompere questi blocchi. Continuiamo a collegare le tramogge fino ad arrivare al centro del quadrato. Torniamo nella zona inferiore. Andiamo in questo punto, scaviamo 6 blocchi e piazziamo 6 chest in questo modo. Scaviamo anche dietro le chest ed andiamo a collegarli 6 tramogge. Sopra le tramogge andiamo a piazzare altre chest.
Rompiamo questi 3 blocchi. Lungo tutta questa facciata andiamo a scavare ulteriori 4 blocchi in questo modo. In questo punto andiamo a piazzare un fabbricatore rivolto verso di noi. A questa chest colleghiamo una fila di tramogge fino a raggiungere il fabbricatore in questo modo. Piazziamo un comparatore di fronte al crafter in questa direzione, al suo fianco un altro in quest'altra direzione. Qui mettiamo un crafter e al suo interno mettiamo un lingotto di ferro in ogni slot. Facendo attenzione alle direzioni posizioniamo qui della polvere di redstone, qui un ripetitore anche dall'altra parte in questa direzione e colleghiamo i ripetitori con della polvere di redstone. Colleghiamo una tramoggia al crafter ed altri 5 a seguire in questo modo. A questa cassa colleghiamo 7 tramogge in questo modo. Accediamo a questa parte della farm, rompiamo 2 blocchi di fronte a queste tramogge. Piazziamo 2 torce di redstone in questo modo, rompiamo altri 2 blocchi qui e piazziamo 2 ripetitori in questa direzione. Partendo dalle tramogge posizioniamo 3 blocchi da costruzione verso di noi in questo modo. Ci saliamo e posizioniamo della polvere di redstone lungo tutta la superficie. Passiamo da questa parte e posizioniamo 2 comparatori rivolti verso questa direzione. Ai comparatori colleghiamo 2 tramogge in questo modo. Per realizzare il filtro dovremmo utilizzare dei blocchi che siamo sicuri non entreranno mai nella farm. Vi consiglio di rinominarli. All'interno di questa tramoggia andiamo a posizionare 4 blocchi rinominati in questo modo. E nello slot rimasto vuoto 41 lingotti di ferro. Facciamo lo stesso in quest'altra tramoggia, ma al posto del ferro andremo a mettere 41 papaveri. Partendo da questa chest colleghiamo 5 tramogge in questo modo. Di fronte a questa chest posizioniamo un comparatore in questa direzione. A seguire della polvere di redstone, un altro comparatore, qui una torcia di redstone e qui polvere di redstone. Ora piazziamo altra polvere di redstone e ripetitori in questo modo. La farm ora risulterà così. Il sistema di smistaggio e compattazione è completo. Nelle ceste di destra verranno stoccati i blocchi di ferro, in quelle centrali i papaveri e in quelle di sinistra tutti gli altri item, oltre che eventuali eccessi di ferro e papaveri. Ricordandoci di illuminare tutte le zone buie e lasciando libero l'accesso alle chest, adesso possiamo sistemare, chiudere o ampliare tutta questa parte della farm a nostro piacimento. Torniamo nella parte superiore della farm e ripiazziamo questi blocchi di terra che abbiamo rotto precedentemente. Al centro del quadrato, tenendo premuto Shift, piazziamo un cartello sopra la tramoggia. Altri 2 cartelli per ogni lato del quadrato. In tutti gli angoli andiamo a piazzare dell'acqua.
Per finire piazziamo un secchio di lava sopra il cartello centrale. Ora saliamo sulla struttura e posizioniamo pulsanti lungo tutti i blocchi. Eliminiamo inoltre eventuali golem di ferro nelle vicinanze. Attendiamo la notte ed attiriamo uno zombie verso la barca. Una volta entrato dentro, chiudiamo i muri e posizioniamo gli ultimi pulsanti. La farm è conclusa e sarà in grado di produrre fino a 10 lingotti al minuto che potremmo convertire semplicemente in smeraldi, come vedremo a breve. Vediamo come convertire il ferro prodotto in smeraldi. Iniziamo costruendo una struttura del genere. Al suo interno dovrà entrare un villager. Potremmo aiutarci utilizzando delle rotaie ed un minecart. Usiamo il banco da forgiatura per attirare il villager. Quando sarà vicino, spingiamolo nel carrello e facciamolo entrare. Piazziamo un banco da forgiatura in questo modo e quando il villager avrà preso il lavoro dovremo fare alcuni trade affinché da novizio diventi apprendista. Una volta diventato apprendista sbloccherete questo trade e potrete scambiare il ferro per smeraldi. Dopo un tot di trade il villager non accetterà scambi per un po'. Potremo comunque aumentare il numero di fabbri in modo da poter ottenere smeraldi più velocemente. Ferro e smeraldi non saranno più un problema con questa farm. Spero che il video vi sia piaciuto, vi ricordo di iscrivervi, lasciare un like e commentare per ulteriori video. Io vi saluto e ci vediamo alla prossima. Ciao!